Alla! Com'estame l'uì? Ah, è il nolito. È il nolito. È il nolito, è il nolito. Mi amore! Ai sì, metti come voi lui? Allora! come sta il mio papi? come sta il mio cacciatore? il lui si miro il piede il lui il lui il lui il lui il lui chi è il lui? ciao oh il lui il uito il uito il uito ora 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 è un cachorro è un cachorro è un cachorro il uito è un cachorro il uito allora ooo lua וס ooo ooo ora papi ai il uito il uito come stai mi amor ai si ai si ai si ai si